mamma mia come l'ho ripreso ragazzi bene aia aia polino polino dai o vai giù o stai qui buona gara fate i buoni e in double fire noi iniziamo a pagliacciare no no è che mi è scattato e non vedevo da fare il cosa cominciamo a pagliacciare dai pagliacciamo scusa Aulo tranquillo la mia gomme fredde scivola che è una bellezza proprio un ragazzo di curva ha sbagliato sempre Aulo e salvare il gatto e farla staccata quanto cazzo andate mamma mia è mo sbagliata io forzo è la ora buonissimo ecco come comincia a scivolarmi ahahah non me ne parlare 4 decimi ho preso qua boh uh mamma mia come l'ho ripreso ragazzi mamma mia scivola Aulo eh scivola eh da morire vero cazzo vedi ma sono setup è una cosa brutta oh non lo so è buona non riesco proprio ad essere competitivo su questa pista eh questa è una pista infame eh state andando alla grande voi davanti mamma mia sempre la tengo più oh devo fare l'ultimo giro a bomba vediamo riesco a fare un tempo decente bravo bravo Fabrizio grazie Aulo è andata alla grande oh bella gara cazzo proprio bella ah Silvaggio eh vuoi dire qualcosa in conclusione di questa serata fantastica scusami che è stato bellissimo sì eh niente vuoi fare una dichiarazione che sarà intanto è registrata eh quindi di la sfida aspetta che possiamo rileggere anche quello che hai scritto no perché ma io lo faccio per voi ragazzi perché stavate dormendo stavate allora devo provocarmi capisci uno unico come me come come va bene stasera su Cicicci e Carmelo io medesimo me stesso verso tutti il Fabrizio ha già aderito alla futura sconfitta da chi si vuole unire a lui sarà un perdente venite gente venite numerosi caga sotto è gratis mozzoni ma poi da pure l'orario 21 e 21 oh siete chiacchiere distinti vieni più siete meglio è smaltite la disfatta vi stappo tutti in realtà mi aspettavo un colpo di orgoglio anche da Cacciatore Bonardi che si sono presentati stasera Romano poi stasera ti pettino io siamo fatti auto scontro con ti disfo un'altra portati i fazzolettini per asciugare le lacrime ti perdono ti perdono il secondo è il primo dei perdenti grande Carmelo sei il numero uno non ti batte nessuno Carmelo